il cavolo eh, queste rouges questo ras mangiato peccato perché è un bel fungo altro rosso non puoi rimonti lì questo è un rosso posso mangiucchiare questo mi ha visto è cascata una pallina sul capo crocronci crocronci più bellino è la parte di là ah si decisamente questo è un bel fungo qua appena ho detto tu gli festi tu gli festi e non ti vede lui stai faccio sui questo è bellino ancora un funghetto di nascita bellino uno là uno qua questo è un bel funghetto un po' smangiocchiato dietro non lo volevo far vedere grazie bello bello no un bel fungo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.